Poi si deve fare un'altra cosa che prende più uno più uno e prende un'altra mano delle terre. Se hai già pescato non può essere un mantenimento. E' la prima squadra che cazzo nella partita. Ah, anche se è il terzo d'unico. Mi rispirei soddisfatto. Ah, c'è il canale YouTube. Prima staffi. Staffi, sacrifichi e pescati. Quindi sono quattro. Travolgere. Travolgere pure. E' quello che conta. E' quello che conta. Non è mai stato a posto. No, quindi nove. Riconta, vai. Ah, no, no, di base, di base è 6-4. Di base è 6-4. Ma. E' come. Mi? Sì. C'è. Je? il meno della pianta quando finisce il tour? quando finisce il tour? prima il annuncino è prossimo se ti annuncino è prossimo scelgo non terra è che cazzo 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 terra di fondo è effettore della杞 non terra sì scusa non terra Creatura o terra Se vorrei attaccarti con questo Dito non ti vedo molto Fresco Fresco Ho il sensore che perderò anche questo Come sensazione Dammi una diversa Non so perché Ma al minimo pesco un'antraide di via Guardi Loco in su vuole l'uomo Non mi sapevo le relime Non mi lancio il bersaglio di le relime Beh Perché non glieli fa lanciare Se volessi attaccarmi Vai Ma si è approvato a vinci ha fatto nebbia Vincenzo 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 Bloc Due In teorica Sì Come lo faccio? No Non lo faccio Non è la fase principale Sì Mettelo più due Andresti a 6 6 per lei Non lo stai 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 Questo muore e questo diventa Un ciccio di perle Pertà No ce l'ho E' anche delingolare E' un dorito Se è giallo è un dorito Pertà quanto sei? 10 Quelli sono Quelli sono meno di 10 Sì No c'è un bloccante 0-3 Ma dove? Ma dove? Ma dove? Ma dove? Per non riappaccottare le tene E devo fare il mana Il pie shuffling Faccio il pie shuffling Every day Un scippare Sai che ci manca lì ciuffo Il Mono Bojuhabog? Sai cosa ci manca? L'occhio di un gente Non ce l'ho vero No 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 Il Mono Bojuhabog Per il dia ciuffo Tutte le terre che hanno piccolo utilità Non terra Explore È stramore È stramore È stramore È stramore